Pertus Ogni volta che arrivo quassù, mi piace fingere di essere forestiero. Faccio finta di incantarmi davanti al panorama, che invece vedo soltanto come sfondo, uno sfondo colorato che si sfuma abbassando gli occhi e si intensifica in una cartolina, con ricordi in bianco e nero ancora evidenti. Così lascio andare gli occhi alla ricerca di qualche mia traccia. In un attimo tutto torna presente, i miei sorrisi presi a schiaffi, le mie fatiche offese da insulti e gettate nelle tame, le mie paure che nascondevo tra i cespugli e che sono ancora lì che tremano. Vedo i prati che innaffiavo con il sudore, in cambio di calci in culo. Ci sono rovi che sono cresciuti dove sputavo bestemmie rabbiose, alberi che mi riempivano di bastonate e poi ci sono i miei lamenti che corrono lungo tutti i sentieri, cercando quello giusto per scappare. Allora richiamo i miei occhi, alzo lo sguardo e fingo di essere forestiero. Grazie. Grazie. Grazie.